Giuro Portare il manicomio Legata a mani e piedi Credo che fu quello il momento in cui impazzì Ero pazzo, ero solo No! Io ero solo come quelli! No! Noi non abbiamo colpe Ci svegliano alle 5 del mattino E ci allineano al muro Ci pensano sulla testa Non si è chiudico gelato E' una macchina da scrivere Vai! Vai scrivi Aia! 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 Ci si riducono a dei farmacodipendenti A dei drogati Allora mi riportano i miei compagni Aia! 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 Quando passa la scarica elettrica, vedi perfino la luce. Ma no! Non sono malato di mente! Passavamo ore ed ore a dipingere sulla polvere dell'unico tavolo dell'istituto. E io mi innamorai di quello metto schivo e semplice. Poi ci guardavamo negli occhi. Dove ti portano te? Perché? Perché? Perché la gente si accadisce contro i malati di me? E dopo, quando amavamo, si facevano le retrosioni. Perché dicevano, un pazzo non deve amare nessuno. In Parlamento viene approvata la legge 180. Viene annunciata la fissura del manicomio. La sera, qualche volta, un pazzo veniva a rimboccarci le coperte e ci dava un pazzo sulla fronte. E poi, fuori. Quel pazzo non l'abbiamo preso più da nessuno.